Anch'io, come Thoreau e molti altri, ho subito il fascino del selvaggio, dell'ignoto, quell'irrefrenabile pulsione che stavolta mi ha guidato a nord. Di nuovo, però, non ero alla ricerca di un luogo, piuttosto cercavo uno stato d'animo dove potermi accoccolare nell'illusione che l'uomo e il suo caotico operare fossero solo un insignificante puntino lontano in un infinito oceano di vita. Come quegli avventurieri che nell'era dei satelliti per sperimentare l'ignoto si dirigono verso i boschi senza una mappa, io faccio di tutto per scordarmi che al di là di quella forcella, di quelle creste, di quelle chiome, ci sono vallate già esplorate, strade, case, campi e luoghi già colonizzati. In un mondo nel quale tutto è conosciuto, il mio bisogno di ignoto, di non sapere, fatica a saziarsi, così mi trovo di nuovo qua, sempre nella stessa direzione, verso luoghi senza nome, non ancora corrotti dall'invadenza umana. Però c'è un però. Il mondo non è come lo vedete qua. Non più. Questi ormai sono solo francobolli. In realtà il mondo assomiglia sempre più all'inferno. Un luogo da incubo nel quale la vita viene risucchiata, vilipesa, calpestata, distrutta, sottomessa e stuprata a morte. E ciò che resta è proprio quello, la morte. Provate. Prendete un punto a caso su una mappa satellitare, zoomate e quasi sempre cadrete su cicatrici umane più o meno profonde. Abbiamo stravolto l'intero globo e la cosa peggiore
è che crediamo sia normale. Nonostante sia evidente ovunque, a volte mi sembra di essere tra i pochi a notare questo disastro globale. Continuiamo a illuderci che tutto possa andare avanti in questo modo, nonostante il mondo si sia evoluto in un equilibrio ormai troppo lontano dalla situazione attuale. La verità è che ho paura. Non c'è nulla che mi faccia pensare che l'enorme cambiamento di cui abbiamo disperato bisogno possa avvenire. Ciò che provo, però, non si limita alla sola paura per un futuro che frana sotto i nostri piedi. Ciò che forse mi fa ancor più male, già qui, adesso, ora, ogni singolo giorno, è la nostalgia verso un mondo che non c'è più. Attraversare questo grande nord per me è stato come tornare indietro nel tempo, riuscire a vedere com'era la terra prima che l'incivilimento del mondo spazzasse via tutto. No, non è solo nostalgia, è qualcosa di più forte, più logorante. Ecco cos'è. Sono in trappola, intrappolato a vivere in un tempo dove l'aspettativa del mondo che ha la mia anima non trova alcun riscontro, perché quel mondo è stato completamente estinto dall'ingordigia umana. Ormai sappiamo che l'uomo è capace di immani disastri, ma credo che se riusciamo a elevare la nostra consapevolezza collettiva, una nuova visione può manifestarsi e diffondersi capillarmente. Perciò, anche se, come me, non riuscite a essere ancora l'esempio perfetto del cambiamento, ma siete desiderosi di smettere di far parte del problema e iniziare a far parte della soluzione, parlate alla gente, diffondete le vostre idee, documentatevi e documentate chi vi sta attorno, diffondete questa energia. È l'energia della vita che, nonostante tutto, si manifesta. E quando la consapevolezza collettiva sarà cambiata, saremo già
nel cambiamento di cui tanto abbiamo bisogno. Ognuno ha molto più potere di quanto immagina. Avviamo insieme una nuova era.